intanto eu vou cumprimentar meus amigos brasileiros. È tempo che non li saluto. Meus amigos do Paraná, de Santa Catarina, do Rio Grande do Sul. Espero que você tem a coisa melhor. Cosa meglio? Sta bene, sta bene, no? Perché è un periodo molto difficile per i nostri amici, per il Brasile, per l'America Latina in generale. Speriamo bene. E voglio salutare particolarmente Juarez Poletto, che è entrato nel nostro gruppo di poesia. Chi è Juarez Poletto? Juarez Poletto è un grande poeta brasiliano di Curitiba, che ha pubblicato moltissimi libri di poesie, ha tradotto anche i miei libri in portoghese, fra cui Il ladro di cannoni, dove canta la Cauá. È un grande operatore culturale, tra l'altro, ex docente dell'Università di Curitiba, insomma una persona importante che noi ringraziamo. Obrigado maestro, obrigado. Muito carinho para você, muito carinho. Tanti saluti a Joarinton, che invece è cubano, che però attualmente manca nel senso che lavora, arriva a casa stanco e dorme. Buon lavoro Joarinton, buon riposo. Quindi sono le 9, quindi possiamo benissimo iniziare la nostra... No, ancora no. Due fasi, al solito la prima fase è quella delle nuove poesie che sentirete e che praticamente poi alla fine settimana al solito indicherete quale volete risentire, e poi la seconda fase stasera, quella della classifica, è piena di sorprese in un certo senso. La prima poesia, vado, Cesare Pavese, dai, iniziamo alla grande con Cesare Pavese. Girerò per le strade. Girerò per le strade finché non sarò stanca morta. Saprò vivere sola e fissare negli occhi ogni volto che passa e restare sempre la stessa. Questo fresco che sale a cercarmi le vene è un risveglio che mai nel mattino ho provato così vero. Soltanto mi sento più forte, che il mio corpo è un tremore più freddo, accompagna il mattino. Sono lontani i mattini che avevo 20 anni e domani 21. Domani uscirò per le strade, ne ricordo ogni sasso e le strisce di cielo. Da domani la gente riprende a vedermi e sarò ritta in piedi e potrò soffermarmi e specchiarmi in vetrine. I mattini di un tempo ero giovane e non lo sapevo, e nemmeno sapevo di essere io che passavo una donna, padrona di se stessa. La magra bambina che fui si è svegliata da un pianto non fosse mai stato, e desidero solo colori. I colori non piangono, sono come un risveglio. Domani i colori torneranno. Ciascuna uscirà per strada, ogni corpo un colore, perfino i bambini. Questo corpo, vestito di rosso leggero, dopo tanto pallore, riavrà la sua vita. Sentirò intorno a me scivolare gli sguardi e saprò d'essere io, gettando un'occhiata. Mi vedrò tra la gente,
Ogni nuovo mattino uscirò per le strade cercando i colori. Cesare Pavese, girerò per le strade. È bravo, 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 bene, bene. E allora, e dopo questa bellissima apertura, io che devo fare? Rispondo con Neruda, sempre dedicata. Neruda è sempre dedicata. Pablo Neruda, canzone del maschio e della femmina. Musica bassa, peccato. Il frutto dei secoli che spreme il suo succo nelle nostre vene, la mia anima che si diffonde nella tua carne distesa per uscire migliorata da te, il cuore che si disperde stirandosi come una pantera e la mia vita sbriciolata che si annoda a te come la luce alle stelle. Mi ricevi come il vento la vela. Ti ricevo come il solco il seme. Addormentati sui miei dolori. Se i miei dolori, se i miei dolori non ti bruciano, legati alle mie ali. Forse le mie ali ti porteranno. Dirigi i miei desideri. Forse ti duole la loro lotta. Tu sei l'unica cosa che possiedo da quando persi la mia tristezza. Lacerami come una spada, o sentimi come un'antenna. Baciami, mordimi, incendiami, che io vengo alla terra. Solo per il naufragio dei miei occhi di maschio, nell'acqua infinita dei tuoi occhi di femmina. Pablo Neruda. Canzone del maschio e della femmina. Ora faccio contento l'amico mio qua seduto, e faccio contento anche l'amico Amodeo, perché è una scheggia, no? Non è tutto perché così è molto lunga. Si chiama Bene ed è. Silenzio, ok. Ed è tratto dalla poesia Bene di Vladimir Majakovskij, che è un futurista, ricordo, eh? Però è un futurista diverso dai futuristi italiani, perché lui è un futurista russo. Ma siamo là, il periodo è quello, il futurismo. Sopra i falò si è fatto buio, come sommergibile si è inabissata l'esplosa Pietroburgo. E solo quando un'ala ardente di vento fa ondeggiare la fitta oscurità, di nuovo ci ricordiamo della tempesta che fu senza tregua dall'alto ed intorno, come un'acqua è la tenebra, e così senza fondo appare l'abisso del cielo, mentre ancora si scorge qui, sagoma di cetaceo, l'ombra dell'aurora. Il fuoco delle mitragliatrici ha spazzato a zero la piazza. I lungomari sono deserti e soltanto i falò vampeggiano nella densa oscurità. E qui, dove il calore scioglie la terra, sulle lingue di fuoco tendendo le palme, dallo spavento, dal ghiaccio, si riscalda un soldato. Il fuoco gli si posò sugli occhi, sopra una ciocca di capelli, e
mi sia da Gion così stupito, lo riconobbi e dissi: salute, Alexander Bloch! È la festa dei futuristi, il frac del vecchiume si è scucito punto per punto. E Bloch mi guardò. Ardevano i fuochi? Bene, rispose. E tutto intorno affondava la Russia di Bloch. Le sconosciute, le nebbie del nord andavano a picco come rottami e latte di conserva. E subito il suo volto divenne più sinistro della morte invitata a nozze. Dalla campagna, dicono, m'hanno bruciato la biblioteca nella villa. Immobile, fisso, è lo sguardo di Bloch, è l'ombra di Bloch, sorgendo sopra un muretto. Anch'essa pare che guardi. Sembra che entrambi aspettino l'incedere di Cristo sull'acqua. Ma Cristo a Bloch non ritenne opportuno apparire. Bloch se ne stava con molta tristezza negli occhi, e invece di Cristo più vivi col loro canto apparvero degli uomini all'angolo della strada. In piedi! In piedi! In piedi! Bene, Vladimir Majakovskij. Con grande assolutore si arrabbia perché non lo sa che leggo Buttitta. Ignazio Buttitta, lingua e dialetto. Un popolo, mettitelo a catina, spugliatelo, attuppate ciavucca, è ancora libero, levateci un travaglio, un passaporto. A tavola non ne mangia, un letto ne roim, è ancora ricco. Un popolo diventa povero e siepo quando ci rubano la lingua. Chi dà dotata di padre è perso per sempre. Diventa povero e servo quando i parole un figliano parole e si mangiano tra ite. Mi dà d'ignora, mentre accordo la chitarra del dialetto che perde una corna lo giorno. Mentre a ripezzo a tila, camuluta, catessero i nostri ave, calana di pecore siciliane, e sugno povero, aio i denari e non le posso spendere, i gioielli e non le posso regalare, u canto un taggia, cullale tagliate, un povero, caddatta, un temine scippi da madre putativa, chi u chiama figlio, pinciurea, madre, l'aveva mamate, me la rubaro. Aveva i minne a fontana di latte e ci vippero tutte, ora ci sputano. Ne restò a voce ritta, a cadenza, a nota vascia, du sono e du lamento. Chisse, no, chisse non ne ponno a rubare. Non ne ponno a rubare, ma restiamo poveri e orfani, ustissi. Lingua e dialetto, Ignazio Buttitta. E da Majakovskij, Buttitta, D'Annunzio. No, c'entra niente. Dunque, D'Annunzio è la poesia è ad atmosfera. Il vento scrive. Sulla docile sabbia il vento scrive con le penne dell'ala, e in sua favella parlano i segni per le bianche rive. Ma quando il sole declina, d'ogni nota ombra lene si crea, d'ogni ondicella quasi di cia su soave goda,
e par che nell'immenso arido viso della pioggia similli il tuo sorriso. Gabriele D'Annunzio, il vento scrive. New entry tra le nostre poesie, tra le nostre poetesse, tra le nostre amiche. Serena Lanza, la terza poesia di stasera, Quando non dormi. Non è vero Fausto, il dialetto mi sta benissimo e tutti me lo dicono, solo a te non piace. Pazienza. Quando non dormi. Quando non dormi a volte mi accio, piangi, ti rotoli, cerchi un appiglio, tiri i capelli, ti aggrappi, vuoi entrare più dentro, nel fondo di questo mio amare. Un giorno, era ieri, ti ho detto di sì, e un attimo dopo, eccoti qui, con i tuoi occhi, la tua bocca e le mani, quanta incertezza nel tuo domani. Anche nel mio non ci sono certezze, solo migliaia e poi 100 carezze. A volte ti guardo e un po' ti idealizzo, io così madre, tu così figlio. E lo so bene, non ti ho generato, ma ora seguiamo un cammino tracciato. Dove ci porta questo sentiero? Non merita poi attenzione davvero, importa che adesso sei qui con me. Nessuno nel cuore è più figlio di te. A tutti i genitori come me. Serena Lanza, Quando non dormi. Ah, come sono contento. Chi c'è adesso? Mamma mia, come sono contento! Silenzio, per favore! Non fatela parlare, fatela tacere, quella donna. Ah! Jack Kerouac, il padre della Beat Generation. Ragazzi, non si scherza, questo è Jack Kerouac. No, dico, non scherziamo con le cose serie. Jack Kerouac, Beat Generation. Come meditare? Dopo luci spente, autunno, mani strette, in istantanea estasi, come una pera di eroina o morfina, vaghiandola nel mio cervello secernente, il buon fluido felice, fluido santo, allorché mi abbasso e tengo ogni parte del corpo giù, in trance, da punto morto, sognando ogni mio male, tutto cancellando, neppure resta il brandello di uno spero che tu o una bolla di pazzia, veramente libera, serena, spensierata. Quando arriva un pensiero spuntando da lontano con la sua esibita figura d'immagine, lo freghi. Lo sfreghi via, lo smonti e si fa smunto. E il pensiero non viene e con gioia comprendi per la prima volta. Pensare è proprio come non pensare. Perciò non devo pensare mai più.
Jack Kerouac, come meditare? Ah, che era bella la Beat Generation che siamo fatti lì! Che? Ma bella per te! Vabbè, picciotti, la verità quella è. C'è chi sta peggio di me. Siamo tutti messi male. Federico García Lorca. Quando spunta la luna. Quando spunta la luna tacciono le campane ed i sentieri sembrano impenetrabili. Quando spunta la luna il mare copre la terra e il cuore diventa isola nell'infinito. Nessuno mangia arance sotto la luna piena. Bisogna mangiare frutta verde e gelata. Quando spunta la luna dai 100 volti uguali, la moneta d'argento singhiozza nel taschino. Quando spunta la luna, Federico García Lorca. E dalla... avete riconosciuto Jim Morrison, vero? E dalla Beat Generation passiamo alla Balla Generation. Riccarda Balla. La poesia si chiama Il Sommo Vate, ma non è dedicata a Giorgio Modeo, che è soprannominato il Vate, il Sommo Vate di Novara. No? Questo è un altro Sommo Vate. Al Sommo Vate, sottotitolo: non amo meno l'uomo, ma di più la natura, dopo questi colloqui dove fuggo da quel che sono o prima sono stata. Altro sottotitolo, O Balla. Riccarda Balla. O Sommo Vate, chiuso. Mi sono confusa. Oh, sommo vape, tu che allevi amorosamente zanzare, zanzarine, zanzaroni, per i quali vendi gli zampironi. Oh, sommo vape, filantropo della culico idea, ovvero idea che nasce non da mente creativa, bensì da che a dire il vero, in effetti sol da lì può nascere l'idea geniale di fare allevamento intensivo di culicidi. Oh, sommo vape, e con amore infinito rilasci liberi tali insettini, proprio tanti, troppi. Nemmeno il gruppo Bilderberg ha mai osato tanto. Tu, sommo vape, attento, perché potresti passare a Baigon. Vi è un piacere nei boschi inesplorati, è un'estasi nelle spiagge deserte, vi è una compagnia che nessuno può turbare, nemmeno vape. Byron, stai giocando sporco? È Byron, Byron, Byron. E poi il nostro vate lo divenne perché defunse Carducci. Vedetevela fra di voi, vape, Byron. Poi arriva il Rocchettaro Ride, col suo Rave Ride, e le zanzare ubriache, un po' drogate, si divertono da matte, io mi gratto, da quel che sono o prima sono stato. Riccarda Balla al sommo vate. Distratto ero, distratto. Conto. Anche perché sto bevendo dell'ottima birra. E
E allora andiamo alla quinta poesia. Già l'abbiamo apprezzato sia in italiano che in lingua siciliana. Questa è una sua poesia in italiano. Giuseppe Caleca, Il contagio dei giorni. Spappolo, cadenze inconsulte, nell'allegria di balconi vuoti e ringhiere arrugginite di fiato, in lontananza, sedimentate, e imbastisco memorie di ieri, mentre innaffio vocali spente, nel solco di lenzuola arate, in discesa, nella percezione che divora gli occhi alla quiete, e saranno marmore le speranze, se nel pensare avallo solo sagome allo sciogliersi di quella cera, nell'incavo di respiri appassiti. Svegliami allora dai cieli basculanti che sezionano volti sui filamenti di umide pupille. E nel contagio dei giorni innesto l'antidoto alla stanchezza, boccheggiando sul dondolo di quelle ombre già in fuga che scandiscono stantia la resa, mentre l'arsura depreda l'attimo ovattando i ronzii delle pareti con lacrime che giocano a dadi. Ed ho visto cattedrali di volti dimenarsi in questo fango, persiane sgretolarsi in alchimie distratte, e la fioritura confusa d'altre crepe inciampare nel fascino stanco di dettagli ormai mancati, e in fondo alle aiuole le foglie inermi fare ritorno. Giuseppe Caleca, Il contagio dei giorni. Intanto saluto Rita Scelfo, che è qui, ora leggo una sua poesia, dico una sua poesia, non leggo, stiamo attenti, dico una sua poesia. C'è una differenza? Rita non lo sa perché è nuova, diciamo, del gruppo. C'è una differenza fra il dire, leggere e recitare, i nostri amici lo sanno, sono tre cose completamente, sono tre cose completamente diverse, no? Io dico, noi diciamo, quindi diciamo una poesia di Rita Scelfo, che si chiama Dubbi e certezze. Ho letto pagine di giorni silenziosi, ho cercato mille volte fuori dai miei vetri, ho visto nello specchio qualcun'altra, ho immaginato e sperato qualcun'altra, mi sono vista e sentita arrivare e sono tornata. Appartengo a questo mondo, l'anima mia vaga tra deserti e praterie, il tempo trascorre, vola, dando spazio ai sogni, scorre sulle stagioni ingiallite e arrossate, di fronte a me pensieri veloci e scintillanti, come saette e fulmini, milioni di anime che transitano lentamente nella notte, ma i miei occhi vedono, il mio cuore sente, la mia anima parla. Dubbi e certezze per cercare di ritrovare il tempo e la memoria, per riposare sulle rive di uno sguardo lucido e deluso,
tra le pareti parlanti di una casa amata, nei passi insicuri di chi ci ha portato nel cuore. E si ferma con lo sguardo perché possa vederci ancora una volta come era prima, a colorare i suoni e il profilo delle vie, come se la strada sapesse dove cambiare, dove incidere, come se ogni cosa dovesse diventare altro, perché le stelle in coro hanno deciso un cambiamento, come quei giorni che tendono imboscate dolorosi, implacabili, dissolti alla fine in un destino d'arcobaleni. Rita Scelfo, Dubbi e Certezze. Volevo invitare Rita Scelfo a farti vedere, vieni, vieni. Fatti vedere dal nostro pubblico. E più vicino, più vicino. Rita Scelfo, per voi. Rita, grazie. Grazie ragazzi. Bravissimi tutti, però adesso... Adesso... John Keats, dici che mi ami. Dici che mi ami. Ma con una voce più casta di quella di una suora che canti i dolci vespri per sé sola, mentre dell'ora suonano i rintocchi. Amami davvero. Dici che mi ami. Ma pur con un sorriso freddo, come un'alba di settembre, come se fosse una suora di San Cupido e ne facessi le settimane di tempora. Oh, amami davvero! Dici che mi ami, eppure le tue labbra color corallo non insegnano gioie più di quanto lo insegni il corallo al mare. Mai si sporgono al bacio. Amami davvero! Dici che mi ami, eppure la tua mano non rende stretta, dolce a stretta, è morta come quella di una statua, mentre la mia arde di passione. Amami davvero. Alita una o due parole infiammate, sorridi come se quelle parole dovessero davvero bruciarmi, stringi come fanno gli amanti, bacia e fammi nel tuo cuore un'urna. Amami, amami davvero. John Keats. Bravo, e queste qua sono le 6 e 6, le 12 poesie che praticamente, quelle nuove che vi abbiamo dette, se qualcuna vi è piaciuta la segnate, poi ce lo comunicherete a fine della prossima settimana per stilare la classifica. Infatti siamo arrivati al momento della classifica. Relativamente alle poesie che abbiamo detto durante questa settimana e che voi, scrivendoci, ci avete indicato di ridire. Le avete giudicate, non so, le più interessanti, perché vi hanno maggiormente emozionato, non so, le avete sentite in maniera particolare e quindi ce le ridirete. Allora iniziamo con Gabriele García Márquez, con la decima classifica. Un poco di birra ci vuole. E allora, decima. Ma decima soltanto perché c'è stato un parimerito enorme. Siccome è l'unica non poesia, non la potevamo far arrivare più su. E allora, decima. Gabriel García Márquez. Una donna. Se sei attratto da una donna per la taglia del suo petto, per la sua vita o per i suoi fianchi, ti sbagli. Se ciò che apprezzi di più in loro sono i tratti del suo volto, il colore degli occhi, la lunghezza delle gambe o, come sembra, con la minigonna, continui a sbagliarti. Una donna è il suo comportamento, il suo modo di essere, il modo in cui ti tratta e ti guarda, la sua risata e i suoi silenzi. Una donna
è la sua intelligenza, la sua ribellione, la sua consegna, la sua generosità, la sua capacità di fare varie cose contemporaneamente, le sue manie. La cosa migliore di una donna non è il suo involucro, è quello che c'è dentro, il suo amore, le sue ricorrenze, il suo coraggio, il suo modo di pensare. Un vero uomo, un uomo intelligente, si innamora di ciò che gli altri non immaginano. Quell'uomo può vedere ciò che gli altri non immaginano che esista. E questo, amici, ha un premio e si chiama felicità. La perdi! Devi essere così stupido da provocare lacrime a chi ti ha provocato il miglior sorriso? E ti chiedi perché la stai perdendo? La perdi quando lei ti regala l'alba nel suo sguardo e tu le rendi grigi i suoi giorni. La perdi quando lei diventa arcobaleno solo per dipingere il tuo mondo e tu in cambio le dai indifferenza. La perdi quando lei è ancora piena di dettagli e tu in cambio le menti. La perdi quando lei aspetta una chiamata o un tuo messaggio e tu scrivi a qualcun altro. La perdi quando lei ti cerca per essere abbracciata e tu la usi fisicamente. La perdi quando lei ancora ti vede con ammirazione e tu la vedi come quella che vieta la tua libertà. La perdi perché semplicemente non meriti qualcuno come lei. Gabriel García Márquez. Saliamo. Arriviamo alla nona classificata. Chi è? È Cesare Pavese. E Cesare Pavese con Passerò per Piazza di Spagna. Sarà un cielo chiaro, s'apriranno le strade sul colle di pini e di pietra. Il tumulto delle strade non muterà quell'aria ferma. I fiori spruzzati di colori alle fontane occhieggeranno come donne divertite le scale, le terrazze, le rondini canteranno nel sole. S'aprirà quella strada, le pietre canteranno. Il cuore batterà sussultando come l'acqua nelle fontane. Sarà questa la voce che salirà le tue scale. Le finestre sapranno l'odore della pietra e dell'aria mattutina. S'aprirà una porta, il tumulto delle strade sarà il tumulto del cuore. Nella luce smarrita sarai tu, ferma e chiara. Cesare Pavese, Passerò per Piazza di Spagna. È bellissima questa poesia di Pavese, come bellissima è questa poesia di Claudio Ferrante, che è entrato in classifica con la prima poesia presentata. Claudio Ferrante, Fantasia. Vivo in un mondo di fantasia, gioisco della tua visione, un viso fatato, scintillante come il mare, quieto al calare del sole. Un sole che improvvisamente appare ogni volta che sorridi, ma è nulla in confronto al brillare dei tuoi occhi che come due stelle inserite in una splendida costellazione lascia incantato chi ti osserva. Il mio cuore batte sempre più velocemente quando riesco ad immergere la mia mano in questo grande mare di capelli soffici, morbidi, accoglienti. Un corpo che sorregge la mia anima, un cuore che batte per te. Seppure sordo,
sentirei il dolce suono della tua voce. Vivo in un mondo di fantasia grazie a te. Morirò in una triste realtà se te ne andrai. Fantasia, Claudio Ferrante, 8ª classificata. Arriviamo alla 7ª. Andiamo veloce, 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 veloce. Che fa di nuovo? Riattaccato da capo? Dunque, allora, la settima classificata, fammela vedere. Ecco, la classificata, chi è? Amicizia di Vincenzo Cardarelli. Noi non ci conosciamo. Penso ai giorni che perduti nel tempo ci incontrammo alla nostra incresciosa intimità. Ci siamo sempre lasciati senza salutarci, con pentimenti e scuse da lontano. Ci siamo rispettati al passo, bestie caute, cacciatori affinati, a sostenere faticosamente la nostra parte di estranei. Ritrosie disperanti, pause vertiginose, insormontabili, diceva nelle nostre confidenze, il contatto evitato. È il vano incanto, qualcosa c'è sempre rimasto, amaro vanto di non ceduto ai nostri abbandoni, qualcosa c'è sempre mancato. Amicizia, Vincenzo Cardarelli. Sono contento perché questa settimana finalmente la classifica si riempie anche di poeti di un certo calibro, oltre che i nostri amici. Dopo Cardarelli, Federico García Lorca, pronunzio il tuo nome. È stata una serie di ex aequo di pari merito pazzesca, però l'eccellenza è sempre eccellenza. Federico García Lorca, pronunzio il tuo nome. Aspettiamo la musica. Pronunzio il tuo nome nelle notti scure, quando sorgono gli astri per bere dalla luna e dormono le frasche delle macchie occulte, e mi sento vuoto di musica e passione, orologio pazzo che suona antiche ore morte. Pronunzio il tuo nome in questa notte scura e il tuo nome risulta più lontano che mai. Più lontano di tutte le stelle e più dolente della dolce pioggia. T'amerò come allora, qualche volta? Che colpa ha mai questo mio cuore? Se la nebbia svanisce, quale nuova passione mi attende? Sarà tranquilla e pura? Potessero le mie mani sfogliare la luna. Pronunzio il tuo nome, Federico García Lorca. Siamo arrivati alla 5ª classificata. Quinta classificata, speriamo che si senta bene la cassa. La 5ª classificata è ancora lui. C'è sempre lui. Sta un po' di silenzio da... ecco, questo signore che ride e parla e fa suoi giù. Sì, esempio, se per favore stai un po' zitto, grazie. Tengo la musica. Sì. No. Vabbè, ci penso. Allora, dicevo, sempre classificato è Giorgio Modeo Sale. Giorgio Modeo Sale, che ormai è un abitué della classifica. Marilyn, 5ª classificata.
È complicato. È complicato. Ma arriverà. Dicono che eri solo una cosa, puttana d'alto bordo di uno scandalo rosa. Amor di un presidente senza amore, soltanto un passatempo di sesso e di dolore. Ecciti. E questa interna combustione, chi preferisce il freddo, la chiama tentazione, cercando nella colpa e nella pena l'amaro surrogato ad una vita piena. Marilyn, è inutile spiegare a chi non può capire, per rischio di impazzire, che l'incavo del ventre, pube e seno, amati e seducenti, non ha niente di osceno. Però Marilyn, proprio per questo è morta, pagando il suo piacere con una vita corta. Questa è la farisaica causale di un cieco moralista che non conosce il male. Ma Marilyn, cadavere eccellente, non è una foto stinta, ma un corpo scintillante, e come nell'amor non fu banale, rimane nella morte ancora più speciale. Di morte è morto il moralista, dopo una vita lunga che tutti han detto basta. Il suo sepolcro è nudo e senza fiori, anonimo di dentro, anonimo di fuori. Mentre Marilyn risorge in bianco e nero, perché senza colore il sogno è più sincero. È il circo delle immagini e dei suoni, nei giochi del pensiero rilancia le passioni. Marilyn Giorgio Amodeo Sale. Questo Amodeo Sale è sempre in classifica. Il maestro corrompe per fare salire i suoi amici. Inaspettatamente, forse anche ingiustificatamente, abbiamo in classifica anche... Ma chi è? Non se ne vuole dire. Franchi Migliore con Il circo della vita. Franchi, se mercoledì non sarai tra noi presente qui al pub, non ti leggerò più. E puoi fare tutte le classi di lui. Il circo della vita, scherzo. È un grande Franchi. Sono un poeta, sono un pittore, e la vostra vita voglio mettere giù in parole con i vostri sogni, paure, riflessioni, quando la mente vaga in cerca di distrazioni. Sfogliate il mio libro e troverete quello che di certo voi vorrete. Pagliacci, giostrai, saltimbanchi, con far sempre più incalzante, vi sorridono e vi salutano nel caos delle vostre solitudini. E se per un momento vi fermate, le vostre vite saranno più luminose
e appagate. La vita è breve, ma non vi arrendete, perché, seppur noiosa, triste e penosa, certamente la vivrete, ma almeno a modo vostro. Franky Migliore, Il Circo della Vita. Bravo Franky, bravo Franky. E andiamo a alle prime, perché diciamo per ultimo, ma sono le prime tre classificate. Cominciamo quindi dal terzo posto, dalla terza classificata. Fatemela trovare ora qua. Fatemela, è una donna. Fatemela trovare. Ed è Lucia Balducci, con, anche lei è da un po' di tempo presente nelle classifiche, con la poesia Anima Nuda. Ti leggo sempre in silenzio, lungo le linee del tempo, e corrono le mie dita sui tuoi lunghi inverni. Oggi, malgrado il freddo, un profumo della tua primavera permane e brucia come estate la mia pelle. Quante volte scivolarono languendo i ghiacciai dai tuoi occhi che ancora lo sento, e così rimani, anima nuda, navigabile ai miei baci. Ritorni spesso, come un autunno lontano che cade, eri la strada, la curva verso sera, il silenzio disegnato con le dita. Le parole avevano il respiro del tuo cuore sopra il mio. Lucia Balducci, Anima Nuda. Adesso vi chiedo il massimo silenzio, che come dice il maestro questa è forte. Faccio ammenda perché l'altra volta non l'ho attribuita a un autore, ma l'ho detto in anonimo, che l'avevo scritta a matita e non riuscivo a leggere, perdonate la mia senile cecità. Warmshire, casa. Nessuno lascia casa, a meno che la casa non sia la bocca di uno squalo. Scappi al confine solo quando vedi tutta la città scappare. I tuoi vicini corrono sempre più veloci di te, fiato e sangue in gola. Il ragazzo con cui sei andata a scuola, quello che ti baciava vertiginosamente dietro la fabbrica di lattine, tiene in mano una pistola più grande del suo corpo. Lasci casa solo quando la casa non ti lascia rimanere. Nessuno lascia casa a meno che la casa non ti dia la caccia. Fuoco sotto i piedi, sangue caldo nella pancia. È qualcosa che non avresti mai pensato di fare finché la lama non ti ha bruciato il collo di minacce. E anche allora nascondi l'inno nazionale sotto il respiro. Soltanto strappare il passaporto nei bagni di un aeroporto, singhiozzando ad ogni boccone di carta, ti ha fatto capire che non saresti più tornata. Devi capire che nessuno mette i figli su una barca a meno che l'acqua non sia più sicura della terra. Nessuno si brucia i palmi sotto i treni, sotto le carrozze. Nessuno passa giorni e notti nel ventre di un camion
nutrendosi di carta di giornale, a meno che le miglia percorse non vogliono dire di più di un semplice viaggio. Nessuno striscia sotto le recinzioni, nessuno vuole essere picchiato, compatito, nessuno sceglie campi di rifugiati o perquisizioni a nudo che ti lasciano il corpo dolorante nella prigione, perché la prigione è più sicura di una città di fuoco e un secondino della notte è meglio di un camion pieno di uomini che assomigliano a tuo padre. Nessuno può sopportarlo, nessuno può ingoiarlo, nessuna pelle può essere tanto resistente. Andatevene a casa, neri, rifugiati, sporchi immigrati, richiedenti asilo, che prosciugano il paese, negri, con le mani tese, che odorano strano, selvaggi. Hanno distrutto il loro paese e ora vogliono distruggere il nostro. Come fate a scrollarvi di dosso le parole, gli sguardi sporchi? Forse perché il colpo è meno forte di un arto strappato, o le parole sono più tenere di 14 uomini tra le gambe, perché gli insulti sono più facili da mandare giù delle macerie, delle ossa del corpo di tuo figlio fatto a pezzi. Voglio tornare a casa, ma casa mia è la bocca di uno squalo, casa mia è la canna di un fucile, e nessuno lascerebbe la casa, a meno che non sia la casa a spingerti verso la spiaggia, a meno che non sia la casa a dirti di affrettare il passo, lasciarti dietro i vestiti, strisciare nel deserto, attraversare gli oceani. Annega, salvati, fai la fame, chiedi, dimentica l'orgoglio. È più importante che tu sopravviva. Nessuno se ne va da casa finché la casa è una voce sudata che dice vattene, scappa lontano da me ora. Non so che cosa sono diventata, so solo che qualsiasi altro posto è più sicuro di qua, la casa. E arriviamo alla prima. La prima classificata. Prima classificata. Dunque, io quando ho scelto di leggere questa poesia, chiaramente ho deciso di leggerla perché mi piaceva, se no non l'avrei letta, mi sembra chiaro. Però non immaginavo assolutamente che alla fine avrebbe avuto tanti consensi, quindi per me tutto sommato è stata una sorpresa. Però quella che ha ricevuto più consenso di tutti, chissà perché, forse per la tenerezza, estrema tenerezza che c'è in questa poesia. Camminando, Sara Chiarello. Che non c'è. Camminando ho incontrato il fluire di abbracci, pensieri scolpiti nel tempo, effimera realtà che distrugge ogni sogno, piccola fiammella che arrivi dal cielo, alimenti i miei giorni senza chiedermi nulla. Sei creatura pura ed io ascolto il tuo silenzio, comprendo la tua sete d'amore e mi nascondo mimetizzando i miei passi con i tuoi. Essere speciale che leggi i miei pensieri ancor prima della mia ragione. Io, essere umano, e tu, animale, rimaniamo tali nei nostri generi perché io possa dire solo a te grazie, piccolo mio, per avermi insegnato il perdono.
Camminando, Sara Chiarello, la più votata. Come ormai da tradizione, la domenica sera un autore viene, gli diamo un piccolo spazio fuori programma per leggere una sua poesia. Purtroppo ormai non abbiamo più nemmeno il tempo di inserire in scaletta le cose che ci piacciono, e quindi è qui con noi l'avvocato, grande avvocato Claudio Ferrante, figlio di un grande amico mio, che oggi viene a presentare una poesia che a me è piaciuta moltissimo, molto forte. A qualcuno potrà accaponare la pelle, si arriccerà il naso, ma io me ne frego, come diceva quello, io me ne frego. Claudio Ferrante, Natale. È Natale sulle case distrutte dai terremoti o dalle guerre. È Natale sulle panchine occupate da uomini soli e dimenticati. È Natale sulle tavole imbandite e colorate. È Natale sotto un pino ingioiellato e carico di doni. È Natale nelle stanze di ospedali, freddi e carichi di pianto. È Natale per te, tu, bambino povero ed infreddolito. Tu, che non hai nulla da offrire. Tu, che dici di venire in questo mondo per gli uomini. Ma chi sei tu? Sì, grazie a te festeggiamo, giochiamo e ridiamo. E però poi basta. Ognuno deve tornare alla propria vita. Non possiamo pensare ancora a te. Vuoi venire? Vuoi nascere? Non ti illudere. Tu ci servi. Se abbiamo bisogno, ti preghiamo di eseguire i nostri desideri. Se proviamo rabbia, ti offendiamo per sfogarci. Se abbiamo discussioni, ti citiamo per rafforzarci. Tu ci servi, sciocco! Ci servi quando lo diciamo noi. Ci chiedi un'ora. Ma che ne sai quanto vale un'ora? Ma che ne sai tu? Dove sei? In cielo, ovunque. E allora fammi diventare ricco. Fammi diventare famoso. Fammi diventare ciò che voglio. Fai vincere la squadra del cuore. Fai tornare la persona che amo da me ad amarmi. Insomma, fai qualcosa. Tu parli di preghiera, ma la preghiera non ha senso se non c'è un motivo per pregare. Tu parli di amore, ma io già provo amore per i miei cari. Provo amore per chi mi ama. Parli di perdono, ma io non posso perdonare. E che ne sarebbe del mio orgoglio? Perderei tutto. È Natale, qui. Per un giorno. Ci rivediamo a Pasqua, la Pasqua dell'agnello cotto. Grazie. Grazie Claudio, grazie per averci messo la faccia. Amici, amiche, buonanotte.